La spiaggia Non parlavo, usavo solo la faccia Dal collo in su Ogni tanto ho anche la mano ma solo ogni tanto Non sono muta Non sono sorda e non sono scema A volte ero solo disinteressata E non volevo e ne riuscivo a parlare Erano le 5 del pomeriggio dopo un sonno profondo Avevo passato tutta la notte a scrivere preghiere su della carta igienica Finalmente ho trovato qualcuno che mi piace E' un passino avanti E' un riccio I ricci sono perfetti animali da compagnia per le persone pazienti e scrupolose Quindi non per me Quindi non importa Quindi saremo l'eccezione Si racconta che i sogni stiano nei cassetti Con le mutande Le farfalle finiscano nello stomaco Insieme alla cena Gli ultimi avranno l'ultima parola E alla fine diventeranno primi Anche se nessuno sa cosa sia la fine E soprattutto se ci sarà La mela è il vaccino per eccellenza E l'acqua fa pena al cuore Il cuore è involontario e non è come si disegna Né il simbolo delle carte E' un muscolo Molto Molto Brutto E indispensabile Non per tutti Non per l'acqua Non per l'acqua Grazie a tutti. Grazie a tutti.